Covid nelle scuole di San Martino di Lupari. Al momento ci sarebbe un solo caso positivo alla media Carlo Agostini, con gli alunni a casa in attesa di tampone, e 2 casi alla elementare Duca d'Aosta nella stessa situazione. Spetta al dirigente scolastico informare i rappresentanti dei genitori. Proprio una parte di loro, che ha contattato la nostra redazione, contesta l'operato del dirigente Giorgio Michelazzo, il quale dei casi di positività, oltre al SISP e al sindaco, ha informato solo i rappresentanti dei genitori delle classi interessate. Perché non tutti i referenti delle 2 scuole, si sono chiesti i genitori? Perché così prevedono le procedure e il rispetto della privacy, ci ha spiegato al telefono il dirigente dell'Istituto Comprensivo San Martinaro. Non mi sembra che ci sia qualcosa che sta sfuggendo di mano a qualcuno o che ci sia una tal gravità da avere tanto patema d'animo. Io direi ai genitori: rivolgetevi a chi vi può dare risposte certe, che è il SISP, il dirigente e anch'io per quanto mi compete. Ma se i vostri tecnici sono qui dentro Facebook, allora viene fuori il macello e non ne usciamo dalla polemica. Ma una maggiore informazione, contestano i genitori, metterebbe più in guardia le famiglie che hanno figli in scuole diverse. Bortot invita i suoi concittadini a prestare maggiore attenzione ai figli fuori dalla scuola. Durante le vacanze di carnevale ci sarebbero stati assembramenti al parco giochi anche in presenza di genitori. All'uscita da scuola molti ragazzi hanno spesso le mascherine abbassate. Intanto fa discutere l'ultima circolare di sabato scorso del dirigente scolastico Michelazzo, che tra le altre raccomandazioni ai genitori consiglia di evitare a bambini e ragazzi delle scuole tutte le attività extrascolastiche, da quelle sportive a quella di fare i compiti con i compagni di classe.